cioè ma non sappiamo non sappiamo più come ringraziarvi cioè quest'anno siete di chi è santa guardo santa guardo santa io guardo santa santa guardo veramente guarda mia santa chi c'è ma che c'è su sciambi bagnoschiumi aspetta bottega verde tanti teneri affettuosi auguri di un natale meraviglioso buone feste boteca verde cos'è di boteca verde qua c'è pubblicità go go ormai tutto gratuito questa pubblicità boteca verde momenti blu shampoo doccia boteca verde nero d'ambra parfum deodorant con estratti di lemma shampoo doccia brava brava grazie santa così se ti incontreremo ti baceremo con i tuoi profumi scelto